Poesia di Anna Ahmatova La porta esso chiusa La porta accostata Il lieve ondeggio degli alberi di tiglio Sul tavolo, chissà dimenticati, un frustino e un guanto L'alone giallo della lampada Sento un fruscio Perché sei andata via? Io non capisco Domani sarà un mattino di serenità La vita è splendida Si saggio cuore Sei così stanco Rallenta Batti piano Pensa Che ho letto Che l'anima è immortale